L'equipaggio del circolo velico Mazzara-Joshua, a bordo dell'imbarcazione Imbed, ha vinto il primo trofeo rotta delle tonnare, riservato alle classi Crociera e Gran Crociera, organizzato alla sezione della Lega Navale di Mazzara del Vallo e Favignana, col padrocinio dei rispettivi comuni, dell'area protetta delle Egati e della sovredenza ai beni culturali e ambientali di Trapani. Il team, condotto dallo skipper Giovanni Calandrino, è stato assoluto protagonista delle due giornate di regata, vincendo le due regate alle quali hanno partecipato 15 imbarcazioni. Nella prima regata, il 9 giugno, partita alle ore 11 da Mazzara del Vallo, Imbed, progettato allo studio palermitano in Zerilia e dal Beggiani e già classificatasi 13esima recente mondiale Ork in Croazia, ha staccato di circa mezz'ora e secondi, cioè l'equipaggio sciacchitano di 10 lode, ed ha superato la linea di arrivo di punta marsala di Favignana alle ore 15. Una regata difficile, in condizioni di assenza di vento, ma vinta da Imbed grazie alle abili strambate dei fratelli Calandrino. Domenica 10 luglio si è svolta la seconda propria col Giro dell'Isola. Imbed, nonostante una brutta partenza, ha immediatamente recuperato vincendo la regata con circa un'ora di vantaggio sugli avversari. Anche questa è stata una regata caratterizzata a scarsissimo vento. Alle spalle di Imbed è arrivato l'equipaggio mazzarese di Blu-ray. A seguito della redazione della classifica finale da parte del presidente del comitato regata, Nicola Tartamella, delegato zonale della FIB, è avvenuta la cerimonia di premiazione dei vincitori, che si è svolta presso la Villa Florio, alla presenza del sindaco di Favignana, Lucio Antinori, dell'assessore comunale allo sport di Mazzarevallo, Pietro Ingargiola, del delegato regionale Lega Navale Carlo Bruno, del presidente della Lega Navale Mazzara Giovanni Rocca e del presidente della Lega Navale Favignana Rossella Scalone. Hanno fatto parte delle team Imbed Giovanni Calandrino, Peppe Calandrino, Benedetto Inzerillo, Antonello Sanfilippo, Lolli Valenza, Peppino Giacalone e Francesco Mezzapelle.